Ricordano! Anciocisti! Devo dare la notte, un bel buscoli per vedere! Aschiposi! La notte, sapete? Andiamo a cazzolacce! Siete tutti dimessi! Siete tutti dimessi! Hanno superato ogni limite di dignità! Andate via! 15 mila di pesa a Sorzoni pure a voi! A Sorzoni! Proveniamo! Salve tutti i bambini di acqua a Sorzoni! Tutti i bambini di 5 mila al mese, dormuto! Pagate i bambini o si prendo! Da 5 mila a 5 mila al mese, schifoso! Pagate i bambini, pagate, non tassatevi! Tutti quanti tassatevi! Pagate i bambini, gli esotani! Pagate il cianadino, sozzi! Ce ne ha parte la seconda! Sozzi! Siete tutti i studenti, uno dei dati!